Appena tornato in forma, un mese e mezzo dopo la brutta avventura, ha voluto ringraziare quelli che ha definito i suoi angeli custodi. Lo ha fatto con una lettera intima e toccante. Lo ha voluto fare ancora, abbracciandoli alla presenza dei loro superiori. Un momento di intensa emozione. È una cosa stupenda, una cosa che non riesco neanche io a spiegarla. È molto commovente, sono molto provato, perché vedere due fratelli qua, due angeli, che mi hanno tirato fuori da questa avventura, è molto commovente. Non so che dirgli grazie e basta. La storia a lieto fine l'hanno scritta un poliziotto ed un vigile del fuoco di Vibo Valentia. Lo scorso 5 agosto, liberi dal servizio, Pasquale Macri e Giuseppe Mignolo erano in spiaggia a Vibo Marina a godersi il sole e il mare. In quel momento un uomo di 65 anni, Francesco Arcona, si tuffava per inseguire un pallone. Colto da malore si accorgeva di non avere più le forze per tornare indietro e lottare con le correnti agitate del mare. È stato un attimo. Pasquale Macri si tuffa in mare, lo raggiunge, se lo carica sulle spalle e lo riporta a riva, ma Francesco Arcona sta male, è in corso un infarto ed allora interviene Giuseppe Mignolo ed inizia le manovre di rianimazione in attesa dei soccorsi. Questa per noi è la grande scuola di Capannelle, per noi è un addestramento veramente unico che ci dà la possibilità di in quei momenti di rimanere lucido e rifare tutto quello che è il nostro programma. Si è sempre in servizio. Sì, chi crede nei valori della polizia è sempre in servizio, indubbiamente. Quindi siamo sempre pronti, almeno cerchiamo di esserlo. Capire quel momento di emergenza, riuscire a capire cosa fare, come intervenire. Guardi, questa è un po' l'esperienza che poi ci accende quel campanellino d'allarme che dice fai in un modo o nell'altro. Il modo giusto forse nella realtà non c'è mai. È giusto quando tutto esce positivo e quindi... È un incontro che testimonia un momento particolare di coraggio. Vado dicendo spesso che l'eroismo della Polizia di Stato e dei Vigili del Fuoco è quotidiano, ma spesso non viene valutato, apprezzato e percepito. Oggi penso che l'emozione sia in ciascuno di noi per quel bel gesto che è successo.